Lavoro che qui presento mira a ricostruire la presenza di Anti Ateptunis letta attraverso la documentazione d'archivio. La presentazione vuole darvi nota della consistenza appunto del materiale, del metodo impiegato nel suo studio e anche dei risultati ottenuti letti attraverso un caso studio, insomma, che ho scelto per voi. Tuttavia, spero mi perdonerete, ma ho scelto di presentare il mio lavoro concentrandomi su alcuni termini, su alcune parole che ho appreso durante la mia formazione a Padova e che per caso o per scelta sono giunti sino a me. Li devo ad alcuni di coloro che sono peraltro presenti qui in sala. Inizio con il termine storia degli studi che devo alla professoressa Favaretto, di cui seguii le lezioni, ovvero perché studiare Anti. Egli stesso riportava: a che serve lo studio del passato? A soddisfare un semplice spirito di curiosità? No, la conoscenza del passato forma la coscienza storica degli individui e delle nazioni. Lo studio è inteso quindi come etica conoscenza del passato che porti ad un miglioramento personale, ma anche ad un miglioramento della società. Lo studio dell'archivio Anti ha già messo in luce l'importanza di Anti nella storia della disciplina presentata dagli interventi precedenti. Tale importanza è tale anche nella storia degli studi del sito di Teptunis, collocato nell'oasi del Fayum, ai limiti meridionali, appunto, a contatto col deserto, indagato da Grenfell e Hunt e poi da Rubenson e infine da Breccia. Teptunis di fatto vede una vera e propria opera conoscitiva solo con Anti, che cambiò di fatto completamente e per sempre la percezione che si aveva del Com di Hummel-Breigat. Tale opera di conoscenza va letta in costante rapporto di continuità e discontinuità, termini che devo alla professoressa Balestrazzi, con il passato. Il lavoro di Anti si inseriva all'interno della missione archeologica italiana in Egitto, la missione voluta da Schiaparelli, morto nel 1928, e quindi ereditata appunto da Carlo Anti, e che è raccontata oggi dalla bella mostra presente appunto al Museo Egizio. Anti conosceva l'opera dello Schiaparelli e però in discontinuità con lui scelse uno scavo per sé diverso da quelli già realizzati dal professore, tentando una prima impresa a Tolemaide nel 1929 e poi scegliendo Teptunis dal 1930. La scelta di Teptunis pone Anti in qualche modo in relazione con gli scavi di Cirene di cui ci parlerà la professoressa Zanovello, che lui aveva già compiuto. Cirene e Teptunis sono di fatto due siti che possiamo riferire al periodo greco-romano e quindi di fatto a un periodo caro appunto agli studi del professore. Ho collocato il punto di domanda dopo il termine appunto archeologo classico, perché se è vero che il professore Patavino di fatto dedicò gran parte della sua vita allo studio dell'archeologia classica, greca-romana, di fatto in realtà però si nota nel suo percorso di studi come anche la sua formazione e poi anche i primi lavori che svolse in Italia fossero orientati anche verso un'ottica, la possiamo dire, d'oltremare, insomma, in qualche modo dedicata all'orizzonte mediterraneo. A Bologna, appunto, aveva ad esempio studiato lingua araba e poi, appunto, aveva svolto primi studi su materiali egiziani presenti a Venezia, come già visto, appunto, ieri in relazione all'intervento della professoressa Favaretto, e poi anche, appunto, in realtà con i primi incontri, appunto, con i materiali a Verona. Di fatto la storia di Carlo Anti e la storia del suo archivio ancora una volta richiama i termini continuità e discontinuità, poiché se è vero che in qualche modo ci si richiama sempre insomma alla figura di Carlo Anti, l'archivio per molti anni rimase perduto. Così quando si scelse di iniziare il lavoro, che per me è stato di fatto il lavoro di dottorato, si è partiti da quello che era noto insomma, in relazione a Carlo Anti, quindi dai documenti presenti presso il Museo di Scienze Archeologiche ed Arte dell'Università, dagli studi su Anti che erano già stati realizzati, qui ne cito alcuni, ma ovviamente sono molti di più, dagli studi, scusate, okay, sui reperti presenti appunto in università, già visti dal progetto Egitto-Veneto e poi appunto quelli che all'epoca erano stati appunto gli studi sui papiri relativi al progetto Papiri Patavine.
Anti e l'Egitto, insomma, è qui documentato in una selezione di materiali che sono appunto presenti al Museo di Scienze Archeologiche ed Arte dell'Università, e però appunto di fatto lo studio svolto ha permesso di rintracciare anche gli altri fondi, quindi quello relativo all'Istituto Veneto, che è qui conservato e che conserva in realtà la gran parte dei carteggi relativi all'attività di Teptunis, e poi anche il Museo Civico agli Eremitani di Padova, che era stato visto appunto da Girolamo Zampieri e che mostra i diari in cui, come nota, di fatto è presente Teptunis solo in 2 passi e relativi a diciamo, ricordi di carattere personale del professore, che incontra persone che ha visto a Teptunis e che ricorda appunto nei suoi diari. Quindi tutto sommato in questi diari che sono successivi non c'è grande spazio, insomma, lasciato all'attività del professore in Egitto. Qui ho inserito appunto qualche numero in relazione ai documenti che sono stati rintracciati, quindi di fatto nel complesso abbiamo 121 diapositive relative appunto all'attività didattica, soprattutto quindi raccolte per realizzare conferenze più che lezioni in università, poi 1769 fotografie che sono divise tra il Museo di Scienze Archeologiche d'Arte dell'Università e l'Istituto Veneto, ma che si trovano soprattutto in università. 25 sono le piante planimetrie a cui va aggiunto anche un rilievo dell'alzato del vestibolo appunto del Tempio di Socneptinis, e che sono opera degli architetti, dell'architetto e del disegnatore che lavorarono con Anti, però in alcuni casi ci sono anche alcuni rilievi realizzati da Anti stesso. 1514 invece sono i carteggi. Va però aggiunto un'ultima busta che è stata ritrovata di fatto quest'anno all'interno dell'archivio di Cirene e che è oggi appunto in corso di studio. Durante i lavori svolti appunto all'archivio ci si è confrontati con quanti si stanno occupando oggi di Teptunis, quindi vedete Milano che oggi dirige le campagne di scavo insieme all'IFAO a Teptunis, e lo scoiattolo evoca Ian Begg che parlerà domani, che sono andata ad incontrare appunto in Canada, che mi ha mostrato i fondi relativi all'archivio Bagnani, insomma un collaboratore di Carlo Anti. Volevo anche darvi, vi dicevo, nota insomma, del metodo utilizzato nello studio dell'archivio. Allora, le fasi operative del lavoro svolto hanno previsto un primo censimento, poi una catalogazione, la digitalizzazione di tutti i documenti e poi un primo studio, che è quello relativo appunto alla tesi di dottorato, mirato alla ricostruzione dell'attività di scavo e che si è concluso di fatto nel 2015 con la discussione in università. Poi invece a partire dal 2015 si è scelto di lavorare su alcuni documenti per iniziare appunto a studiare l'archivio, e su classi di documenti e poi sui reperti rintracciati da Carlo Anti e sulla loro ricontestualizzazione, un lavoro che si sta facendo con il Museo Egizio di Torino. Qui volevo solo mostrarvi insomma un accenno alle personalità che vedrete tra poco nel caso studio che vi ho presentato, e quindi l'immagine di Carlo Anti con la sua firma ovviamente, di Fausto Franco, l'architetto che accompagnò Anti nel 1930 e nel 1931 a Teptunis e che è colui a cui dobbiamo i rilievi appunto della missione. Arrivo al terzo termine che in qualche modo mi ha accompagnato nel mio percorso di studi e che devo alla professoressa Ghedini, che è strategia. Il lavoro di Anti sul campo di Teptunis fu assai diverso da quanto invece descritto per i teatri e per gli studi veronesi ieri, e vorrei qui offrirlo come spunto di riflessione insieme. Il primo momento di incontro tra il docente Patavino e il sito di Teptunis fu dedicato ad un'osservazione muta di quanto visibile, presente in archivio attraverso le fotografie e i rilievi che Anti chiese al suo architetto, e però è un momento breve e fugace, citato solo citato, non descritto, brevemente nei diari, e presente però per ogni campagna di scavo. Quindi era un momento di incontro tra il professor Carlo Anti nelle varie campagne che qui vedete elencate, e che permetteva ad Anti di fatto di entrare a contatto con il territorio senza però descriverlo, quindi senza nessuna diciamo, mediazione, solo osservazione. Durante lo scavo invece dai diari, dalle note, dagli appunti emergono già le prime ipotesi di lavoro che appaiono
volte a definire una strategia di scavo utile alla definizione appunto del lavoro da svolgere, degli obiettivi da raggiungere e delle squadre di operai da organizzare per poterli ottenere. Tali ipotesi vengono talvolta smentite dallo scavo stesso, altre volte invece vengono confermate. In questo si nota dallo studio degli archivi che non vi è alcuna difficoltà da parte dello studioso ad accettare quelli che possiamo chiamare errori di valutazione. Già ieri si ricordava come Anti dovesse conoscere la differenza tra errore e errare, come dimostra di fatto la quantità di definizioni diverse attribuite allo stesso edificio nel corso dello scavo. Chiaramente prima viene interpretato in una maniera e poi in corso d'opera pian piano l'interpretazione cambia. La vera fase di analisi e interpretazione delle evidenze però fu lasciata da Anti a conclusione di ogni campagna di scavo e soprattutto a termine della sua presenza in Egitto era prevista la pubblicazione di un volume conclusivo su Teptunis, mai pubblicato, in cui tali elementi di riflessione potessero finalmente emergere e portare luce e conoscenza sulla cittadina antica appena riscontrata. Qui di seguito mostro un esempio volto a dimostrare quanto appena descritto e anche a riflettere sulle potenzialità che può dare uno studio complessivo di un fondo d'archivio realizzato unendo fotografia, planimetrie, lettere, diari e note a reperti e strutture rintracciate. La struttura che ho scelto si trova nel primo cortile del Temenos, del tempio del dio Socnebtinis, e risulta oggi appena percepibile dalle planimetrie che danno una quota dell'attuale conservazione del santuario. Di fatto, allora, l'area è questa. Di fatto non si vede all'interno delle attuali planimetrie, invece si coglie bene nella planimetria che fu impostata da Fausto Franco e terminata da Arrigo Rioli, che presenta di fatto l'area scavata all'interno del tempio. Questo è il tempio ascritto appunto al dio Socnebtinis e qui lo ritrovate appunto riportato, semplicemente orientato in una diversa, con un diverso orientamento. In alto a destra appunto potete cogliere lo schizzo, eccolo qua, che antidà dell'area che avete visto appunto nella planimetria di Franco, individuando i vari ambienti con lettere scritte in stampatello. Di fatto è la stessa area, però rilevata dall'architetto in questa zona e qui invece descritta da Carlo Anti all'interno dei suoi diari. È quella che lui stesso chiama durante lo scavo la prima casa da sud, individuando con il termine casa in realtà non un'abitazione, ma bensì un edificio la cui funzione non era ancora definita. Lo schizzo che vedete è proprio relativo al primo momento di scavo che si ha tra il 12 e il 13 febbraio 1931. Da notare come durante lo scavo questa struttura all'inizio sia considerata da Anti come un tutt'uno. Se ricompare il cursore. Qua. Allora, questa è l'intera struttura descritta come la prima casa. In realtà poi, in corso d'opera, al termine appunto delle campagne di scavo, lui individuò in quest'area non una, ma bensì 3 strutture assieme. Le strutture vengono definite all'interno di questa planimetria con dei numeri che ritrovate poi però in corrispondenza alle lettere che vengono inserite da Anti in relazione ai vari ambienti. Quello che vedete qui nella fotografia viene chiamato l'ambiente 11 e viene descritto da Anti come un ampio recinto di 9,80 metri per 7,75 che ha servito da stalla. L'impiego come stalla era secondo Anti provato da forti e compatti strati di sterco animale e dalla presenza di una mangiatoia visibile nella planimetria e anche nella foto qui presentata. La mangiatoia stava qui e qui sotto e si ritrova riportata qui e qui. In gran parte, secondo Carlo Anti, l'area doveva essere scoperta, ma il lato ovest, a giudicare dal muro e dal pilastro che ivi erano esistenti, doveva essere coperto da una tettoia. Vi si entrava attraverso una porta piuttosto piccola nell'angolo sud-ovest, a metà della rampa che scendeva dalla porta esterna occidentale dell'area del Temenos del Tempio, quindi di fatto entrando
perché devo lottare con il cursore. Sì. Entrando di fatto da sinistra ci si recava verso appunto l'interno di questa struttura. La porta era piuttosto piccola e da lì dovevano entrare, secondo Anti, gli animali ricoverati all'interno del santuario. Se questa è di fatto, secondo Anti, una stalla, l'ambiente accanto, descritto a sinistra, laddove vedete dei cerchi di fatto, era invece un'area composta da 3 cortili. Eccola qui. I 3 cortili erano caratterizzati da 3 forni, ziri e vasche per l'acqua relative alla produzione appunto di pane. Se guardate nella fotografia si vedono i forni però privi delle cupole che invece Anti descrive nei suoi diari. Questo perché durante lo scavo esse crollarono e di fatto l'ultima testimonianza di queste cupole, insomma, che descrivono la tipologia tipica dei forni relative appunto forse alla preparazione del pane, rimane solo dalle parole del docente Patavino. Accanto vedete invece riportati quei reperti che oggi possiamo, grazie ai documenti del professore, ascrivere finalmente appunto all'ambiente qui descritto. Uno studio del dettaglio delle strutture permetterà di approfondire appunto diversi aspetti in relazione alla produzione appunto antica. Anti individuò diciamo, elementi di cronologia relativa fra le 2 strutture che vi ho descritto, quindi fra l'ambiente 12, la stalla e l'area appunto relativa ai forni, e però riportando appunto diciamo così il piano dei forni grazie a una simulazione virtuale insomma verso di voi potete notare appunto come si può andare a ricostruire anche le tracce di scottatura interne al forno e quindi portare nuovi elementi in relazione appunto allo studio di questo ambiente. Vi dicevo, riporta ambienti di cronologia relativa, non riporta invece ambienti di cronologia assoluta, diciamo che possano essere al momento confermati, tant'è che gli scavi in questo momento, proprio in quest'area, sono ancora all'ordine del giorno e l'equipe milanese probabilmente riprenderà appunto gli studi all'interno del Tempio. L'equipe che invece si sta occupando degli studi appunto in relazione alla produzione antica in questa zona è quella della dottoressa insomma ormai prof, insomma penso di poterla definire così, Ivana Angelini e in particolare con il dottorato di Cinzia Bettineschi che si sta occupando delle officine di intarsi vitri che pure come questa afferivano appunto all'area del primo cortile del Tempio. Concludo un attimo riprendendo le fila del lavoro svolto da Anti, a prescindere dal caso studio, insomma, che qui vi ho presentato. Il sito scoperto da Anti era stato pensato per essere visitato, così che i documenti in archivio sono documentati restauri e lo stesso album che mostra i materiali di Teptunis che avete intravisto, laddove si vedono appunto i materiali ritrovati all'interno di questo ambiente, di fatto serviva appunto durante le visite che si svolgevano all'interno dello scavo in corso d'opera, diciamo così. L'attività di valorizzazione doveva essere legata proprio a quell'ultima diciamo, sguardo che l'archeologo dà allo scavo in corso d'opera, sapendo che appunto lo scavo è un'opera distruttiva che porta poi alla perdita inevitabile appunto di dati. L'ultima parola che mi accompagna in questa presentazione è umanità e lo devo alla professoressa Zanovello. I suoi allievi, insomma, di cui abbiamo ampiamente parlato, ricordano Anti come un uomo buono. Così è ricordato anche da coloro che lavorarono con lui a Teptunis. Insomma, l'equipe in qualche modo si mantenne in contatto con il docente Patavino nel corso del tempo. E il clima che si riscontra appunto nei documenti d'archivio in relazione appunto all'attività svolta a Teptunis è ben ricordata da quel motto, possiamo definirlo così, che Anti ricorda parlando con Stuart Bagnani, la moglie del suo collaboratore Gilbert, che riporta il tutto tace, insomma evocando così la musica che la stessa Stuart doveva cantare al tramonto, proprio all'interno del deserto. Il lavoro di Anti porterà quindi maggiori informazioni insomma, di dettaglio sulle varie campagne di scavo dal 30 al 32 e riporterà anche dati insomma, in relazione agli scavi precedenti e a quello che riguarda insomma, più in generale il sito archeologico. Quindi
Volevo in qualche modo rispondere ad una domanda che Anti fece a suo tempo, chiedendo appunto a Doro Levi di poter riprendere gli scavi e cercando di non far più tacere, insomma, il lavoro che lui aveva fatto a Teptunis, che tanto era stato appunto considerato magistrale. Tutto tace all'epoca e oggi invece ora non più. Grazie. Grazie, belli interventi.